Dopo i re della letteratura, ecco i re del rock. E sopra di loro, gli Slang for Drunk, le cui esibizioni sono un vero e proprio incubo per le forze di polizia che devono presidiare i loro concerti. I teenagers impazziti li adorano, più grazie al loro modo di pettinarsi che al modo di cantare. E contro ogni regola del buon gusto, il loro CD è già un fenomeno di costume. Trovo in questa musica una maniera di sfogare per esempio il mio carattere, l'esuberanza del mio carattere, che non trovo per esempio nella musica italiana. E i vecchi non capiscono. Noi siamo liberi di fare quello che vogliamo. I don't like them. I don't like their style of dress. It's just to prove what they are, and they're very ignorant. Sono forse il marchio, il segno distintivo di un'epoca in rapida evoluzione. E per certi aspetti, dobbiamo già dirlo fin d'ora, rappresentano anche il marchio di una certa miseria morale. I famosi di Dio, i famosi dei Beatles, Slang for Drunk. Un CD così culturalmente rilevante da essere mandato nello spazio. Un CD così illegale da distruggere gli autovelox a chilometri di distanza. Sono proprio loro, i bambini, gli innocenti, le principali vittime degli Slang for Drunk e del loro straordinario abuso del dito medio. Può ben poco il severo policeman. Gli Slang for Drunk incitano infatti alla violenza e alla rivolta i loro ascoltatori. Sconvolgono le menti degli esperti. Incontrano il favore dei potenti e dell'alta società. E si dice, possono separare più della miscela di tabacco e nicotina. Avere tutto, non avere niente. Provalo anche tu con il nuovo CD degli Slang for Drunk.